con la foto del bacio postato su Instagram. Ormai ufficiale la storia d'amore tra il giovane portiere dell'Atalanta Pierluigi Gollini e Giulia Provvedi, la cantante delle Donatella. Gi da tempo si vociferava di una relazione tra i due. Ma ora ufficiale, Giulia la sorella gemella di Silvia Provvedi, con cui nel 2012 ha partecipato al talent show X Factor nel duo vocale Donatella. Nome scelto per la comune passione delle ragazze e per la cantante Donatella Rettore. Gollini ha 22 anni e nonostante la sua giovane età G maturato una buona esperienza nel calcio professionistico. Debutta in Serie A con la maglia dell'Ellas Verona nel 2014 e a gennaio 2017 a proda all'Atalanta, con cui raggiunge una storica qualificazione in Europa League. Le Donatella non hanno avuto fortuna nel mondo della musica. Ma la partecipazione e la vittoria dell'Isola dei Famosi nel 2015 ha ridato loro Notoriet. Tanto da portarle a posare senza veli per Playboy Italia. La sorella di Giulia, Silvia, da qualche mese la compagna di Fabrizio Corona. E ora che le due gemelle sono entrambe accoppiate possiamo scommettere che le vedremo sempre P. Spesso sulle copertine delle riviste di gossip. Altro su MSN. Processo Corona. Parla Giulia Provvedi. Mediaset. Riproduci nuovamente video. IMPOSTAZIONE NON E attivo. HDHQSDLO.